In un'Italia in cui la politica viene mal digerita o percepita in modo fortemente negativo, c'è una Friuli Venezia Giulia che invece sorride e che è la miglior regione italiana per valori di governance regionale. Come si evince dalla mappa della ricerca effettuata e pubblicata da U-Trend, in rosso si vede chi è al di sotto della media europea per la qualità percepita della politica, in blu invece chi ha registrato valori positivi. E quindi il Nord Europa, la Germania e la Francia risultano sopra la media dell'UE, mentre l'Italia, l'Europa orientale e parte della Spagna sono al di sotto della media. In uno scenario quindi negativo per quasi tutta la penisola ci sono 3 isole felici, chiamiamole così, che si vedono colorate con una tinta di azzurrino. 3 regioni e tra queste al primo posto c'è proprio la Friuli Venezia Giulia che registra ottimi valori percepiti per la politica regionale con il governatore Fedriga che tra l'altro proprio poche settimane fa era stato insignito del riconoscimento relativo al governatore regionale più amato d'Italia. Dopo la nostra regione a ruota seguono la Liguria e il Trentino Alto Adige, le uniche altre 2 regioni sopra la media dell'Unione Europea. Molise e Sicilia invece sono le 2 regioni con il dato peggiore. Questa analisi è dello European Quality of Government Index che effettua la valutazione basandosi su un'indagine svolta su 135.000 cittadini europei volta a indagare la percezione di corruzione, imparzialità e qualità dei servizi pubblici.